Allora sono andata ieri con Marco Ciao Vena Allora sono andata ieri con Marco Vena mi ha regalato un po' Ciao Vena, come si sa? Caso di... Caso di... Ciao, ciao Vena Eh anch'io, che bello questo campendino Eh me l'ha regalato Marco Ti sento a sanarmi No, è l'ho Sì, ho fatto un altro piano Dov'è Luca? Pensavo di trovarlo qua Eccole qui Niente Luca mi ha detto che la trova Dovete essere divertiti Insieme Divertiti Si è addormentato in macchina Mi avevo preso un tazzo E siamo andati a casa Davvero? Eh sì Ma davvero davvero? Davvero davvero Che vigliacco Eh Magna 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 Oh Cavolo non c'è Luca Eccolo qui Comandate con Luca Ma siete divertiti Divertite Cavolo non c'è Luca Eccolo qui Ecco qui il tuo mosco Non ho sbagliato Eh il da masco Non ho sbagliato Ahahah E' il masco E' il masco Eh quello qua E' il masco Ok E' il masco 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 Un'altra parte! Un'altra parte! Un'altra parte!